Quattro E vedi lei non riesce a fare trappole di prossimità Beh dovete rimanere a cinci schiere qui cazzo No cazzo no C'è anche un lupo qui, qui dentro Eh vabbè è un casino, è ucciso Devo baccare i cecchini lì sopra Beh Beh Non li vado Ok Eccolo Pagano di tirargli una bottiglia in faccia Fuuuuck God Pagano di tirargli una bottiglia in faccia Bellissimo Bellissimo Si son qui eh Fai anche tu blow ti prego Poi vede la faccia Blaw Questo è l'affetto cazzo Mi sentono Mi sentono Pensavo non mi sentissero Oh shit Ah quello dovrebbe essere cecchino no Ti è infilata nell'erba Ah tovall Cazzato Oddio Oddio che situazione Stai schifo Eh Lasciami Dove è l'altro Dove è l'altro Non c'è uno Maddona ma di cazzo se te l'ha arrivato ancora Tu che vedi bello A me non mi dà di cercare un friggio Cazzavissimo Dove diavolo è Sei nascosto Attenta ora Eh son qua Dov'è Non lo vedo Regà non lo vedo C'è Ah c'è la luce dal sole Resca a vederlo Ah eccolo Merdina Sta scendendo Credo Dio ma quanti sono Uno Due Oh shit Mancato Boom Ho tirato un puglio È interessante giocare così con lei È veramente interessante Possibile per questo puglio in bocca Guardalo Guardalo Guarda Chiuso Morti tutti Aspettate devo scendere la luce Jesus Strage totale Abbiamo usato un po' di munizioni ma chi se ne brega Se ne usiamo quando c'è lei Madonna Una mitica donna con le palle Però Eh C'è un grande però Questo negozio dobbiamo controllarlo E devo controllare anche quell'edificio Che mi pare che sia Controllabile Se non qua Si è lasciato qualcosa Mi pare di no Che mazzo No ok Questa caffettina l'abbiamo controllata tutto Praticamente Questo di certo non l'ho controllato Tutti questi libri Concentrati Torni a un altro E li reggi con calma Si È morta Non c'è neanche uno Quello che puoi prendere No una pallotta Un kit No questa vale Ok contornato vediamo il piano di sopra Andiamo vediamo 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 Non c'è un corno Non c'è un corno Non c'è un corno Tutto al massimo Affanculo Non posso fare niente Barrettina proteica Per i nostri muscoli Qua è già tutto fatto Ma che bello questo Mi ricorda qualcosa ma non so cosa Warhammer forse Credo Ancora sei warhammer? Non ho idea Lascio la parola a voi Che siete più esperti Ma vai Però mi ricorda Io ad esempio warhammer Non l'ho mai giocato Però non lo ricordo Non riuscio perché Appo comprendi Ciò che mi continuo a dire Vai da questa parte Come se non l'avessi capito Dove devo andare Sto esplorando Lasciami esplorare Più di sotto Non l'ho controllato Aspetta No po' anch'io Do sapere il codice Vabbè Codice Oddio Non sapere che su un codice In realtà Ok proseguiamo No ho beccato di meglio Si chiama Ellie Secondo piano l'avevo già contattato Il terzo ci manca Che potrei entrare da quella parte Cheers Questa roba Un'altra Oh forbici Massimo Che diavolo sono finito Sembra una roba Una base Di quegli idioti Che cos'è Ecco Sono finita in bocca al iene Ovvio Ma chi se ne frega Ci sono per spazio Anche per modificare le armi Qui guarda Ci rimbariamo Oddio Le città ricarica Mi interessa Facciamo Emo Ne ho altri 40 Posso fare Per questo Stabilita Vabbè Bel bestione Stabilita Stabilita Guarda Non l'userò mai Probabilmente Una bomba Fighissima Mi piace Mi piace se Lo uscite Ricarica Ci aiuterà Ok La nota Che dice Cabali Con nasce un bambino Tre serapiti Un'altra Che è una tela bianca Pure potenziale Amato Espresso col potenziale Oltre ognuno I miei aspettati Ma perdonami Saranno partecipato Alla tua cerimonia Di iniziazione Arrivedo ancora Mio padre Mentre mi leniva Le ferite sulle guance Con foglie di eucalipto Immersi in fredda Acqua piovana Dimenticherai il dolore Con il tempo Con le cicatrici Resteranno in eterno Ricordati la saggezza Dell'oracolo Non tutti siamo Eseri Imperfetti Per questo Ci rendiamo Imperfetti Sui occhi Noi tutti Siamo Eseri Imperfetti Che la soluzione Ci guidi nella tempesta Giorno dopo giorno E che tu possa trovare Sempre la tua vera forza Amato fiore di te Tuo padre Ezra Sarebbe tenero Se non desse i brividi Ma tu stai zitta Tu dei brividi Tanna muscolosa Scusi una cosa Ma da che parte Dovano Ah ok Qua è piccolo cieco Eccoti lì Devo solo tornare giù In strada Ok Posso farcela Certo che puoi Don Ma perché faccio qualcosa No Ok Va Stronza maniaca Avevi idea Di cosa sarebbe successo Stronza maniaca Ho le blatte Ho un topo Ho un cadavere Marcia Oh shit Oh shit Bene L'oracolo Saprà punire Quelli apostate Spero che servano Da esempio Come no Stiamo parlando Di Ellie E Dana Hei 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 Che è un lopo Quello Oh shit Oh shit Hei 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 No C'erano altri di sotto Senti i passi Che cazzo m'ha beccato Questa merda è qua, ehi ah Boom Ah, il mio è la spalla Ryan! Cazzo! Ecco M'ho dovuto a furia Ecco, ce n'erano fatti uno, due Tre Spacco la culo Ah, sto coglione Non so cosa gli aspetta Uff, questa era bella, eh Tu ammazzare, porca madre Putta merda Oh, ho sciso qualcosa, ho sciso tua moglie Ma cazzo De che forse Oh, no No! No! Tu dici? Merda, lo posso sparare davvero? Boom! Boom! Spada adesso Sto divertendo un sacco Sto divertendo un sacco Tantita Toh Ecco Boom! Formattata anche lei Ah, che ho preso una barrettina C'era un'altro? Sono due al piano di sotto Un'altra Ma una onna quanti sono ancora Uh No Nan Non hai Oddio Cosa? Cosa? Oh Questa è resistente Ah, la basta Brutta Merda Mi costo di mangiare un cazzo di mattone adesso Corre! Corre! Eh, corre! Non so, vedi? Come farà un kit? Niente, gli faccio mangiare questo cazzo di mattone Dov'è? Anzi, facciamo testare la doppietta Fischia, coglione Cazzo fischi Vieni qua Vieni qua Minchia Carca merda Sono modalità super furie Ricarichiamo Beh, non credo di essere arrivati nei tanti, eh Shit Troviamo la pace in ciò che rimane Eh, trova la pace in questo, vale Trova la pace Che bello Cambia Strage è fatta Che la strage sia con noi E con il tuo spirito Scambiatevi un segno di strage Ho ucciso tutti Tutti Adesso vi prendo io Barrettine E tutte le altre cose in giro Come sempre Si poteva fare super stilt Ma volete mettere un divertimento di fare le cose così? C'è una casino Minchia, non spasso Dando un po' di fondo alle munizioni Tanto se no poi arriva a fine gioco Dopo che lo finisco E mi pento di non aver fatto casino Beh, è da questa parte Fatemi controllare un attimino però Tutto intorno Da vedere Di non mollare niente Ok, ho controllato tutto Non c'era niente A parte Un po' di forbici Quindi, presi in via Devo solo tornare in strada Eh, non sto non tornando in strada Questa non è la strada Guarda che bella strada Guarda che bella strada Uiiie Guarda che bella strada Oh, Gesù Maria Oddio questa donna gigantesca Oddio Oddio Lascia la pelle cazzo! Aia! Quattro mezzo di prima? Ciao! Va tutto bene? Sì! È un brutto momento! No, no! Allora, che c'è? Abbiamo ordini? Quasi! Quasi! Va bene, senti, possiamo lasciar perdere Isaac per un minuto? Owen... Da quanto non venivi qui? Guardati intorno, ammira! Cosa hai fatto? Ma sai... ho tagliato... Un momento. Stai disegnando sul murales di Max? Lo abbellisco. Sei migliorato da quando coprivi i simboli delle luci. Oh! Il mese scorso si è unita a un'altra luce. Ex luce. Beh, aveva sentito parlare di un incontro a Santa Barbara. E ci sono prove a supporto di ciò? No... Ma com'è? Quindi... Alice è qui? È fuori con Mel. Scuoti. Voi come ve la passate? State bene... insieme? Di solito sì, sai, lei... sa essere molto dolce. Un sollievo dopo di me. Beh... sotto quell'apparenza da dura... hai un cuore venero. Che pessima memoria. Selettiva, direi. Che altro è fatto? Qua non posso andare. Ha iniziato a tirare con l'arco. Non direi. Orribile sto posto. No, non è vero e bello, dai. Ci sta. Si è impegnato. Beh, sembra... Complicato. Non toccare. Abigail. È un esperimento scientifico. Più o meno. Distillo alcol di prima qualità. Puoi averlo, se fai la brava. Che privilegio. Che altro c'è? Ah, che meraviglia. Beh, se l'è fatta bene. Se l'è studiata bene. Guardalo. Ora capisco il bersaglio. Beh, sai, io e Mel ci siamo inventati una specie di sfida. Ma... Dubito che possa piacerti. È... Piuttosto complicata. Mi vuoi provocare? Ha funzionato. Cosa faccio? Ok. Vedi i bersagli? Si. Colpiscine più che puoi nel tempo limite. Se vinco, voglio il mio nome in vista. Ci sto. Tranquillo. Ecco qua. Porco. Uno in meno. Sono fiero di te. Ah, buon per te. Ah, cimenti. Cinque. Due. Sono a metà eh, B. Altri. Adesso vedo gli altri bersagli. Non lo vedo altri! Ma l'altro dietro dove sono? Pfff, dove cazzo sto andando? Ecco, è giusto! Oh, vaffanculo. Guarda. Ancora due. Tranquilla. Trenta secondi. Si, ma dove sono gli altri? Si, ma non sono... Non è che siano perfettamente visibili. Ecco. Sento quasi un moto d'orgoglio. Ah. Mancano dieci secondi? Cazzo ce l'hai fatta! Punteggio massimo! Ah, spalati. Ho ancora tempo, giusto? Cinque. Quattro. Tre. Due. Pronto. Uno. Ce l'ho fatta! Dodici? Ha! Ha il primo colpo! Che ne dici ora? Sì! Grande! Sei piena di talenti! Sta zitto e scrivi il mio nome. Lo farò. Dopo. Non vuoi che Mel sappia che sono stata qui? No! Non le importa. Allora segnami sulla lavagna, Owen. Ok. Calmati. Tre dice. Ok. Voglio farti vedere un'altra cosa. Vieni di sopra. Vediamo. È il cadavere del Capitano? L'ho visto la volta scorsa. Gli hai messo il cappello da Babbo Natale. Cosa? No! Cioè, non è male come idea. Ma questa è meglio. Vediamo. Dopodite. Wow, complimenti. Che lusso. E non hai ancora visto niente. Accomodati. Goditi il panorama. Vista cecchino qui, eh. Prendi. Assaggia. Prendi. Allora? Il panorama è bello. Ah, grazie tante. Per lei, Porch. Volevi una bugia? Sì. Ovviamente. Eh. Lei va matta per il Natale ed è… il nostro anniversario, quindi… Lo trovo adorabile. Trova il modo di andare a fanculo. No, vorrei… qualcuno che mi ami tanto da farmi un calzino. Ma tu non te lo meriti. Cosa, il calzino? O qualcuno che mi ami? Entrambi. Perché sei così di buon umore? Chi? Io? Salta all'addestramento oggi. Abby, al chiaro di luna… Ho trovato il fratello di Joel. Vive in una colonia in Wyoming. Come lo sai? Alle mura hanno trovato una squadra di luci che lo conosceva. non aveva mollato tutto dieci anni fa. Sì. Quindi… l'hanno mai più visto da allora? È una pista. Devo provare. Ok, ma sai bene che se anche fossi lì e lo incontrassi, potrebbe non sapere dov'è Joel, giusto? L'hai detto agli altri? Sono tutti d'accordo. Mel compresa. Possiamo partire in settimana. Isaac non darà il permesso. Sono troppe persone. L'ha già dato. Cazzate! Chi crede più di Isaac nella giustizia? E sa cosa ha fatto Joel. Ehi. O insieme o niente, giusto? Certo. Certo. Adesso ho avrei. Certo. Certo. Av Kamai. Camai. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Il peccato. Liberali, perché possano conoscere il mio. Dov'è l'altra apostata? Spezzatele le ali. Danie. No! Oh! Yara! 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 Arrivano i demoni! Tirala già! È una di loro! Lett! No! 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 Occhi aperti! No! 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 No!